Buonasera da Marco Angileri, tutto pronto, parte F Motori, il magazine settimanale del motorsport su Telefriuli. Inizieremo con Emily Faganel, neo campionessa italiana di mini enduro, e poi nella seconda parte, in collaborazione con Simone Grosso, di storie di moto e motociclisti, ci sarà ospite Flavio Zamò. Buonasera, collegata con noi da Gorizia c'è Emily Faganel, fresca laureatasi campionessa italiana enduro, mini enduro. Complimenti innanzitutto. Grazie mille, ciao a tutti. Allora Emily, parliamo di questa tua stagione, un bel successo, non c'è mai nulla di scontata, però ti sei distinta in una bella stagione la tua, che poi ti ha visto appunto vincere questo trofeo proprio lo scorso domenica. Allora, quali sono le sensazioni da neo campionessa italiana? Allora, essendo stato l'ultimo anno del mio enduro, sono partita bene con le due tappe di arco che le ho vinte, poi è andata un po' così a Gaggio Montano, e invece le ultime due, che sono state quelle appena trascorse a Graffignano, sono state due belle vittorie, combattute speciale per speciale e niente, mi sono divertita, tanta polvere, ma tanto divertimento. Tu chiaramente segui due specialità, non solo l'enduro, ma anche il motocross. Quando arriverai al punto di dover fare una scelta, qual è il tuo pensiero attuale oppure tutto ancora da decidere? Il mio enduro mi è piaciuto, però se devo prendere, cioè il cross, prossimo anno passo, cioè torno di nuovo al cross perché comunque sì, l'enduro mi piace, ma cioè, se devo scegliere, scelgo il cross, ecco. Scegli il cross? Beh, immaginavo, anche perché ti ho sempre vista con soprattutto la più grande passione anche per il motocross, anche in occasione che abbiamo avuto appunto di sentire un po' tutto il gruppo del Motoclub Carso che ti ha sostenuto e soprattutto siete un bel gruppo di giovani e giovanissimi piloti, e questo vuol dire anche poter scambiare esperienze ed essere assieme degli amici, immagino. Sì, quest'anno anche con la mia compagna di squadra, Anna Marconi, siamo riusciti anche a portare il titolo a casa di squadra. Però è stato anche, da quest'anno si è formato anche un bel gruppo nel Hot Club, ci sono tanti bambini, siamo tutti legati tra noi, ci tiriamo l'un con l'altro, anche perché uno va più forte, uno va più piano, quindi ci tiriamo l'un con l'altro. E poi ci sono, immagino, soprattutto le ragazze, quelle più giovani, che ti prendono come riferimento perché io ti ho visto in dei filmati, vai veramente forte, e questo può essere anche un esempio per loro per aiutarle a crescere sotto l'aspetto appunto della pilota. Sì, sì, faccio un esempio di Anna che comunque è più piccola di me, ci alleniamo spesso e io magari l'aiuto nelle difficoltà, ci alleniamo spesso, cioè qua in regione è un po' difficile allenarsi, anche perché abbiamo pochi posti, però ci tiriamo l'un con l'altra, comunque ci divertiamo anche allenandoci insieme. Un bel gruppo perciò quello del Motoclub Carso, vero? Sì, sì, mi piace tanto, bella armonia, bel divertimento, Parlando invece di bella quello compagnia. parlando invece di quello che è la tua moto, quest'anno KTM 125, supportata poi dal moto Albatros con Andrea Cescon, ma ci sono dei cambiamenti in vista, o sbaglio? Sì, quest'anno è sempre stato l'ultimo anno di mini enduro, il prossimo anno, se tutto va bene, vorrei passare alla 2,54 tempi e niente, farò il Triveneto e forse il campionato italiano di femminile motocross, però non so, è tutto un punto di domanda. Resterai sempre con il marchio KTM oppure c'è addirittura arriva un cambio di moto come marchio? Ma cambio no, cioè se devo rimanere rimarrò penso su Squarna o no, Squarna o KTM, quindi sì, non è che ci sia tanto un cambio, però non lo so, è tutto ancora da vedere, da decidere. Senti, adesso come continua la tua stagione? Perché siamo ancora sotto l'aspetto, diciamo, del periodo abbastanza presto, perciò immagino che ci siano anche delle altre gare per te. Adesso c'ho questo weekend qua che viene la penultima tappa di Nord-Est a Recoaro e poi c'è l'ultima a Giavera ad ottobre. E il trofeo delle regioni di enduro l'11 settembre che non so, cioè sì lo farò ma non so, cioè, non so come si... boh, non lo so. Bisogna ancora aspettare e capire Sì, come sarà l'evoluzione. esatto.
Senti, tuo fratello Esatto. invece come sta andando? È, è un anno di alti e bassi, è un anno veramente di alti e bassi per lui, anche perché da quest'anno è passato a Scerco e c'è stato un po' un periodo confusionale, non si trovava, poi abbiamo cercato di cambiare certe cose, quindi è un anno un po' di alti e bassi per lui. Alti e bassi però può sempre rifarsi, chiaramente quando c'è il cambio di classe, immagino sia successo anche a te, ci si deve un po' adeguare spesso, si entra un pochino in crisi, soprattutto nel primo periodo della nuova stagione, immagino. Sì, sì, ma io sono sempre rimasta buona. L'anno scorso, 2 anni fa avevo Yamaha, da Yamaha sono passata a, 100 a KTM, quindi sì, il cambio c'è stato, però il cambio più grande secondo me è quello che ha fatto lui da passare da uno Squarno 125 a uno Scerco da Enduro 125, che comunque sono due moto diverse, con due motori diversi, quindi sì, cioè spingono anche in modo diversamente. Certo, è un altro mondo, si può dire anche. Senti, tornando a quello che è stata un po' la tua stagione, quanto tempo riuscivi a dedicare alla preparazione in moto e quanto fisichi, diciamo, durante la stagione, durante la settimana e le varie settimane che passavano? Perché è chiaro, se devi vincere, devi essere anche sul pezzo, ovvero fisicamente a posto, mentalmente anche, perciò si vince in maniera completa. Allora, di ore di moto io ne faccio veramente, ma veramente poche, perché mio papà, vabbè, lavora, però il weekend sì usciamo, ma in Friuli qua non è che ci sia grandi cose per allenarsi, quindi per spostarci, come aveva detto anche altri piloti, bisogna sempre andare verso Mantova o verso, fare comunque 3 ore di camper. Ore di moto ne ho veramente poche. E in settimana, sì, adesso che è estate, vabbè, mi godo un po' l'estate, poi di solito d'inverno palestra e un po' di bici. Senti, per te Mantova resta una pista, una di quelle di riferimento sia per allenarsi e poi anche come divertimento, immagino. Mantova è la mia pista, cioè a me Mantova piace, ci girerei ogni giorno, se devo essere sincera. E quindi Mantova è Mantova. Mentre qua in regione Friuli Venezia Giulia, chiaro, ci sono un po' delle piste non a livello di quelle che poi si trovi nel campionato italiano, però quella che magari ti soddisfa di più, qual è? Quella che, dove ti trovi più a tuo agio come caratteristiche di pilota? Di terreno duro, Codroipo, ma a me piace tanto Aquileia, perché comunque Aquileia è sempre quel terreno un po' sabbioso, a me la sabbia piace, quindi sì, Aquileia e Codroipo, se devo scegliere. Perciò tu ti trovi un po' meglio dove c'è un terreno più sabbioso, dove viene un po' anche rallentato, il duro non è per te, diciamo, il duro che magari ti può prendere un po' più di velocità, però al tempo stesso forse è un po' più facile per tenere la moto in traiettoria. Sì, sì, sul duro sì, però mi piace tanto la sabbia, quindi sì, sul duro anche mi piace, però la sabbia comunque è sempre la sabbia. Senti, a scuola com'è andata? Oppure è una domanda che non dovevo fare? Ah, no, è andata bene, è andata bene, sì, Perciò ti diciamo sì, è andata bene. dedicherai, riuscirai a ritagliare del tempo per riposarti, per divertirti anche, come è giusto che sia. Infatti, diciamo, uno dei campionati che terminano per prima, come quello del mini enduro che hai conquistato nel femminile, e dopo si vedrà. Si vedrà, come ci dicevi un attimo fa, ci sono anche delle gare poi di motocross dove ti vedremo sicuramente, ne hai parlato un attimo fa. Torniamo invece al bel gruppo del Motoclub Carso, certamente ci saranno anche altri piloti e tue colleghe che battaglieranno per portare a casa dei titoli, chiaramente c'è quello regionale, quello nord-est, come siete messi lì come gruppo? E se devo essere sincera, nel Triveneto mini enduro io quest'anno non l'ho fatto, quindi non so come sia messa la squadra maschile. Però appunto io e Anna abbiamo fatto la squadra femminile quest'anno italiana, l'abbiamo vinta e basta, altre squadre così non le abbiamo fatte. Cioè io non c'ero presente quella del maschile e del Triveneto perché non l'ho fatto neanche regionale mini enduro. Bene, direi però i risultati sicuramente sono arrivati anche in chiave squadra femminile, perciò noi andiamo a ringraziare Emily Faganel, ricordiamo campionessa italiana mini enduro 2022, che l'ha conquistato appunto la scorsa domenica, grazie alla tua disponibilità. Ovviamente continua così perché abbiamo bisogno di nuove leve che portino al Friuli Venezia Giulia successi come hai Grazie a fatto voi. te quest'anno. Grazie a voi. Step to me and I'll break it up. I can't
Ecco, vorrei parlare un po' della passione per le moto d'epoca che praticamente me l'ha trasmesso mio papà, meccanico degli anni 50, verso i 70-75 anni ha cominciato a mettere a posto qualche moto. E da una è diventato due, e da tre via avanti, finché ha fatto un sacco di motociclette, tutte bellissime. E naturalmente guardando lui che aveva questo amore, questa passione per restaurare le moto, e me l'ha trasmessa a me, il KTM che vedete qui è la prima moto che ho restaurato io. La storia di questo KTM non ha una fine, perché in effetti io ho ancora gareggiato qualche anno, poi con un incidente ho dovuto abbandonare ed è successa una cosa un po' strana. A distanza di 25 anni, a un certo punto in negozio arriva un cliente e mi fa ho sentito dire che avete dei ricambi per KTM. Sì, beh, teniamo qualcosa. È perché ho trovato un KTM vecchio, l'ho dato 200-300 mila lire e avrei bisogno di qualche particolare. Sì, cosa ti serve? Mi servirebbe il pignone e poi ancora 2-3 cosette così. Ma è un KTM vecchio? Sì, sì, vecchio. Ma quanto vecchio? Non lo so. Ha il motore Sax? Non lo so, fa. Ho il libretto, fa, no? E beh, portami il libretto così almeno so di che anno è. A un certo punto viene dentro e mi dà il libretto. Questo qui. Apro. Zammo Flavio. Ma come Zammo Flavio, 16 marzo 72, il mio KTM? Ma no, ma com'è possibile il mio KTM? Guardo dentro e trovo dentro ancora le foto della mia patente vecchia. Ho detto, no, non è possibile. Ho detto, dove hai questo KTM? Mi è venuto subito, ma ce l'ho lì, dai, sali su sul furgone. Sono andato su, era il mio KTM. Distrutto, tutto dipinto, arancione, le forcelle, il telaio, il serbatoio col pennello, massacrato, violato, ma era il mio. Ho detto, senti, carichiamolo su, no, ma io lo no, caricalo su. Sono venuto giù col KTM, sono arrivato in officina, avevo un Aprilia RX bellissimo. Senti, ti va bene questo qui? Sì, ma mi va bene, ma io non ti voglio me. No, facciamo scambio alla pari. Ma sei sicuro? Sì, sono sicuro. E così è stato, gli ho dato questo RX e lui mi ha dato il KTM e ce l'ho io, il mio. 3 anni di restauri e vi posso dire che un giorno, un sabato, come oggi, chiudo, ho pulito tutto, proprio questa zona qui, ho fatto tutto pulizia, naturalmente l'avevo preparato, verniciato, zincato, cromato, combinato tutti i pezzi e ho cominciato. Ho finito alle 3 dopo mezzanotte, domenica mattina alle 7 ero già in piedi, ho lavorato fino a 1-2 dopo mezzanotte, andava su e vedevo che riviveva questo KTM. Lunedì pomeriggio lo porto in cortile, litro di benzina, tutte le manovre che si fanno così, aria, bram, urlo, il mio KTM, il mio rumore, quello lì dopo 35 anni è rinato. Bellissimo, queste sono storie che fanno piacere. E vi posso dire che c'è stata una ricerca incredibile nelle mostre, nelle fiere mercato, eccetera, a cercarmi i pezzettini che mi servivano. È sempre stato difficile recuperare, vi posso garantire che certi pezzi erano introvabili, tanto per farvi un esempio, le coperture, le Metzeler competizione degli anni 70, esaurite, non se ne trovavano più. Ho fatto una ricerca esasperata, ho lasciato bigliettini dappertutto, perché volevo avere le sue originali, e le trovavo usate, ma non nuove. A un certo punto mi arriva la telefonata di un come svuota magazzini, no? Flavio, ti ho trovato 3 gomme, dei quali 2 posteriori, non 3. Bloccale, ho detto, mi va bene, dove ci vediamo? Ci vediamo fra un mesetto a Reggio Emilia, bene. Partito in pompa magna, vado giù, vado a cercare questo signore con queste gomme qui, lo trovo finalmente, ok, e naturalmente vedo queste 3 gomme, eccole là le tue gomme. E sulle gomme c'erano un 3-4 bigliettini, no?
di gente che cercava le gomme. E mi fa, senti, meno male che sei arrivato perché avevo già intenzione, perché guarda quanti me le hanno chieste. Ai ai, ho detto, vediamo cosa succede. Va bene, dai, te le prendo tutte e tre, d'accordo. La moto, quando è stata acquistata, aveva un valore di 3, 4, 500.000 lire, bene. Ok, fanno 150.000 lire gomma. Sul momento non l'avevo realizzate. Sì, guarda, sono le uniche che ho trovato, che sono 3 anni, no, che mi stai chiedendo, sì. Me le hanno già chieste, mi offrono molto di più. Io per correttezza te le ho lasciate a te. Ho detto, va bene, ho trovato un mio amico, senti, fai facciamo insieme che le prendiamo perché non ho neanche tanti soldi in tasca. E ho preso queste gomme originali. Perché? Perché volevo che rispondesse perfettamente all'originalità del mezzo. Tanto per darvi un altro esempio, la corona dietro non si trovava perché ha una conformazione di fusione strana, ha delle asole, non ci sono dei buchi, non le trovavo. Presa dal pieno ho fatto fare una fresa in modo che mi tracciasse esattamente l'asola che volevo avere io. I gommini del carburatore non si trovavano, ho preso un carburatore usato perché avevano i gommini, quelli originali, perché volevo che fosse esattamente come la volevo. Non vi parlo della cintura in cuoio che trattiene il serbatoio, non si trovava, perciò dove hanno spessore 3 mm, casa del cuoio, sì, c'è una pezza che viene... Tutte queste cose qua, tantissime cose ricostruite, perché tutto il telaio posteriore era tagliato col seghetto, non c'era. Trova la piega tubi, trova il tubo al cromolideno, eccetera. Il cavalletto non c'era, costruissi quello, costruissi quell'altro, siamo andati avanti 3 anni. E naturalmente uno dice, sì, cavoli, ma non potevi restare? No, io volevo che fosse esattamente come quando l'ho portata a casa la prima sera, che non ho dormito una notte, e ogni 2 o 3 ore mi alzavo, andavo a guardarla e ho detto, è mia. Ma è mia proprio, è incredibile. Naturalmente queste sono le emozioni. E io l'ho messa in moto una volta sola, ho fatto un giro di prova per vedere se tutto funzionava e ho detto basta, adesso so, funziona. Non volevo togliere i pelini che sono originali nelle gomme, che sono quei pirolini che vengono fuori di fusione, non voglio togliere neanche il pelo, perché deve essere immacolata, per me è un'opera d'arte, come se potessi la metterei in centro alla stanza, in casa, ma devo fare i conti con qualcuno, allora di conseguenza rimane qui, ma è il mio mezzo, è la mia moto, quella che mi ha fatto vivere emozioni indescrivibili. Naturalmente da qui poi ho detto, cavoli, la moto che ho avuto io, vado alla ricerca di qualcos'altro e mi sono messo alla ricerca del mio Beta 50, perciò l'avevo dato dentro alla concessionaria, la concessionaria aveva preso un altro cliente, allora da quel cliente sono andato a cercarlo, ho detto, sì, ma l'ho dato via a un mio amico dall'altra, allora vai a cercarlo. Non trovi, allora fatti dare l'indirizzo, scrivi nome, cognome, il perché di queste cose qua, mettili dentro la busta con i soldini dei francobolli perché mi rispondano, sì, è stata venduta in Slovenia, vai. Finché naturalmente non l'ho trovata perché è stata tagliata in 2, rotto il motore, messo su le gomme per un carretto, vabbè, persa. Comunque è al salto del Ballath Bridge, famoso ponte a metà percorso del TT, che abbiamo avuto l'apice delle emozioni. Questo salto del Ballath Bridge è diventato famoso ancora negli anni 60-70, quando tutti abbiamo visto Agostini con l'MV 500 da gara che nel salto sembrava che prendesse il volo verso il cielo. E con questa immagine qui è rimasta impressa nella mente di tutti, negli occhi di tutti, perché come una moto da velocità possa saltare. E naturalmente quando siamo arrivati al TT ho detto dobbiamo fare il salto di Ballath Bridge. Vuoi mettere? L'hanno fatto tutti i più grandi piloti del mondo, vuoi che non li facciamo noi con i nostri piccoli bastardi? Certo. E naturalmente quando siamo arrivati a questo famoso Ballath Bridge era appena finita la gara da una mezz'ora. E allora abbiamo cominciato a prendere le misure, bon sì dai saltiamo, facciamo sì, allora un paio di tentativi, finché a un certo punto ho detto no dai dobbiamo fare un salto di quelli che uno deve ricordarsi nella vita. Naturalmente
da incosciente, da che cavolo so, dal momento catartico, insomma ho lanciato questo motorino qui in terza piena che viaggia a 80-85 e insomma ho fatto questa curva prima del ponte e a un certo punto ho sentito che come aver preso un calcio nel sedere, sono partito in alto e a un certo punto ho detto addio, adesso non si può dire parolacce, ma avete capito cosa. Quando ero in alto ho alzato lo sguardo e ho detto sono nel cristallo centrale della macchina che proveniva in direzione perché avevo occupato la corsia di destra viaggiando a sinistra e ho buttato giù questo motorino di forza, ho detto devo salvarmi, ho puntato la punta e ho fatto un atterraggio come vero MotoGP e ho schivato un po' una macchina e l'altra. Ho fatto finta di niente, ma credetemi mi si è stretto qualcosa, ma di molto. Ho avuto però l'ironia di dire che sono stato visto dall'alto da il famoso folletto dell'isola al Fiery Bridge. C'è una leggenda su questo folletto perché si reputa che tenga lontano la sfortuna dai piloti. Difatti c'è un posto, non sul percorso, ma in un posto vicino a Douglas, e c'è questo ponticello e tu arrivi ed è pieno tutto il ponte, tutta la vegetazione, gli alberelli che sono in giro di bigliettini, di fotoricordo. Sono i bigliettini che tutti i piloti, quasi tutti ormai per scaramanzia, vanno lì a chiedere buona fortuna. E siamo stati anche noi il giorno prima e abbiamo scritto tutti i nostri bigliettini, no? Per essere piloti veri. Beh, io credo che questo folletto abbia lavorato tutta la settimana e penso che abbia tirato su anche le maniche per tenerci, non solo guardati, ma che ci abbia avuto così si può dire, no? Culo. Ecco, ok.